E allora ci siamo, seguiamo questa prima serie. In acqua c'è Stefania Pirozzi, corsia 5 per Circolo Canottieri Napoli e il gruppo sportivo delle Fiamme Oro. Ha vinto in carriera 26 titoli italiani assoluti, specialista dei misti, dello stile libero e di questa gara dei 200 farfalla. Insomma, carriera di tutto rispetto per lei, con il titolo europeo di staffetta, 3 partecipazioni mondiali in vasca lunga, 2 Olimpiadi. Davvero grande palmarès per la Pirozzi. In acqua ci sono anche le giovani del 2004, Cappelletto alla 2 e Sartori in corsia numero 3, specialiste proprio della farfalla. Sofia Sartori ha vinto ai criteri di Riccione 4 medaglie d'oro, titolo nei 100 farfalla in categoria di Roma e vittoria anche agli EIOF 2019 sempre nei 200 farfalla. Pirozzi intanto 1:1:42 proprio su Sartori e Cappelletto nell'ordine, 1:4:02, 1:4:96. Prossima gara sono i 100 rana ragazzi maschi, ottava serie. David Buonocore 1, Fabio Rossetto 2, Marco Carella 3, Giovanni Masgon 4, Lorenzo Moccia 5, Massimiliano Riva 6, Lodovico Stevanato 7, Nicolò Koblicev in 8. 33:01 Stefania Pirozzi, Sofia Sartori 34:47. Sartori ha un personale di 2:10:04. Stefania Pirozzi ha un migliore di 2:05:05, la quarta di sempre in Italia, ottenuto agli Europei 2015. Ultime bracciate quindi per andare a completare vittoriosamente questa prima serie qui al meeting di Halloween. Gli applausi a Stefania Pirozzi, 2:08:05 il suo responso cronometrico. Sofia Sartori 2:14:31, Caterina Bisiacchi terza 2:15:97. Quindi ora partiremo con l'ottava serie